Purtroppo, alcune persone fanno cose terribili e pensano di poter sfuggire alle conseguenze. Ma raramente ci riescono. Prima o poi vengono scoperti. Mi amoglie sembrava avere un alibi impeccabile e in generale non mi dava motivo di essere geloso. Ma poi ho notato un dettaglio particolare che ha innescato una serie di pensieri nella mia mente. Spesso sono le piccole cose che possono rivelare problemi in un matrimonio. Il primo indizio è apparso quando ho visto che I capelli sulla sua nuca erano umidi. Normalmente non avrei prestato molta attenzione a quella zona. Ma quando si infilò nel letto e mi allungai per abbracciarla, la mia mano sfiorò l'umidità. Non potevi fare a meno di chiedermi cosa c'è sotto. Quella sera lei era una delle riunioni mensili del consiglio della biblioteca. E io rimasi sveglio, aspettando con ansia che tornasse a casa. Sperando di poter passare una bella serata insieme. Era passata una settimana dal nostro ultimo momento di intimità. Ma quella sera sentì che c'era qualcosa che non andava in lei e che sembrava nascondere qualcosa. Mia moglie si chiamava Laura. A 28 anni non era una bellezza convenzionale. Ma il suo fisico imponente compensava la mancanza di attrattiva del viso. La adoravo, era intelligente, aveva un grande senso del umorismo. E mi fidavo completamente di lei. Laura lavorava come biologa ambientale per il Dipartimento di Protezione Ambientale dello Stato. Io sono Tim, ho 30 anni, e sono un ingegnere civile che lavora per una società di consulenza. Insieme, ci guadagnavamo da vivere. E un anno fa avevamo comprato un grazioso bungalow con 3 camere da letto in periferia. Ci siamo conosciuti grazie al nostro lavoro e siamo entrati subito in sintonia. Dopo esserci frequentati per 6 mesi e aver avuto un rapporto fisico appassionato, ci siamo fidanzati. Qualche mese dopo ci siamo scambiati I voti in una cerimonia in chiesa. Promettendo fedeltà, rispetto e fiducia davanti a Dio. Entrambi ci siamo impegnati a creare una famiglia. Una settimana prima, Laura aveva smesso di prendere la pillola anticoncezionale. Perché era il suo periodo più fertile. Quando ci siamo trasferiti a casa nostra un anno fa, Laura ha fatto amicizia con una vicina di nome Rachel, molto attiva negli eventi locali. Rachel, una donna single e divorziata dell'età di Laura, ha subito legato con lei, andavano spesso a fare shopping e al cinema insieme. Non avevo problemi a far uscire Laura con Rachel. Perché mi fidavo che tutto andasse bene. Rachel presentò Laura al consiglio della biblioteca locale, che inizialmente aveva brevi incontri mensili. Tuttavia, un paio di mesi fa, queste riunioni sono diventate improvvisamente più lunghe. Si svolgevano 2 volte al mese e duravano 4 ore ogni volta. Laura spiegò che stavano implementando un nuovo sistema informatico interattivo nella biblioteca. E poi che era brava con I computer. Le era stato chiesto di lavorare con il capo bibliotecario per impostare I criteri del sistema. La spiegazione sembrava plausibile, quindi non ci ho pensato molto. Tuttavia, dopo la prima lunga riunione del consiglio, è apparsa notevolmente tesa e distratta. Quando le chiesi spiegazioni, mi disse che lavorare con il capo bibliotecario era impegnativo e richiedeva un trattamento speciale. Ma la cosa non mi preoccupò più di tanto. E poi c'erano I suoi capelli. Perché erano umidi quella sera? Dal livello di umidità,
Avrebbe potuto sudara. O farsi una doccia da qualche parte? Perché avrebbe dovuto farsi una doccia o sudara? Se si supponeva che fosse a una riunione? Sapevo che non si era fatta la doccia. O non si era lavata quando era tornata a casa. Perché ero sveglio e la stavo aspettando. Notai un profumo di sapone diverso. Non quello che USA di solito. Dove poteva essersi fatta la doccia? Forse in un motel. Il mio sospetto si intensificò. Quando cominciò ad allontanarsi. Non estea sera tesoro, sono troppo stanca. La riunione è stata lunga e sono esausta. Domani dobbiamo lavorare entrambi, disse. Va bene tesoro, riposati un po', risposi. Dopodiché si girò sul suo lato del letto. Lontano da me si addormentò rapidamente. Mi sembrava strano che non fosse interessata all'intimità. Visto che stavamo progettando. Ed eravamo pronti a formare una famiglia. Volevamo avere un figlio. Tuttavia ricordavo la sua abitudine. Di evitare l'intimità dopo le riunioni in biblioteca. Adducendo la stanchezza. Il che non faceva che aumentare I miei sospetti. Forse stava cercando di nascondere qualcosa. Che avrebbe potuto rivelare la sua infedeltà. Perché sospettavo che potesse tradirmi? Perché non riuscivo a trovare un'altra spiegazione al suo comportamento. Avevamo discusso di mettere su famiglia. E dopo 5 anni di matrimonio, avevamo deciso di rimandare la nascita di un figlio. Finché non fossimo stati abbastanza stabili finanziariamente da permettere di smettere di lavorare. Recentemente sono stato promosso. E abbiamo pensato che fosse il momento giusto per cercare di avere un bambino. Così, una settimana fa smesso di prendere la pillola. Tuttavia, non riuscivo a librarmi dalla preoccupazione. Che cosa sarebbe successo se le cose non avessero funzionato? E se mi fossi ritrovato ad essere responsabile del mantenimento dei figli? Dovevo riflettere attentamente sulle mie opzioni. Rimasi a lungo sveglia a riflettere sul da farsi. La decisione immediata era quella di ritardare l'intimità. Ma come potevo farlo senza destare I suoi sospetti? Era un dilemma difficile. Presentare prove minimi di infidelità avrebbe probabilmente provocato un rifiuto, mettendomi in una posizione vulnerabile. Dovevo salvaguardarmi il più possibile. Per farlo, avevo bisogno di prove più concrete. Il che significava guadagnare tempo prima di riavvicinarci. D'altra parte, se c'era la possibilità che concepisse con un altro stasera, poteva insistere sull'intimità. Nel fine settimana per coprire la cosa. Era una situazione complicata che richiedeva un approccio strategico. Dopo aver soppesato le mie opzioni, scegli un piano che sembrava promettente. Se Laura fosse stata davvero in intimità con qualcuno stasera, probabilmente avrebbe cercato l'intimità con me subito dopo. Per assicurarmi che la finestra di concessione fosse passata, dovevo assentarmi per almeno una settimana o più. Organizzare un viaggio di lavoro sembrava essere l'approccio migliore per valutare la sua reazione. Anche se non viaggiavo spesso per lavoro. I miei viaggi di solito duravano circa una settimana. Il che si adattava bene al mio piano. Cos'altro dovevo scoprire?
ci era il suo amante? Da quanto tempo durava la loro relazione? Dove avvenivano i loro incontri? Se i loro incontri coincidevano esclusivamente con le serate del consiglio della biblioteca, Cio poteva indicare che il suo amante era un collega del consiglio. Dovevo indagare più a fondo. Così lasciai silenziosamente il letto e scesi al piano di sotto per frugare nella sua borsa. Conteneva tutti i suoi oggetti importanti e sembrava un buon posto per cercare indizi. Rovistando tra le sue carte di credito, e ne ho trovata una con il suo nome da nubile, Laura Jensen. Era di una banca che non usavamo. Il che mi ha lasciato perplesso, perché pensavo che si fosse sbarazzata di tutte le carte prima del matrimonio. Evidentemente ne aveva conservata almeno una. Scavando più a fondo, scopri una tasca nascosta con un biglietto da visita di David Clark, il bibliotecario capo della nostra biblioteca locale. Dannazione. Mi aveva fatto credere il contrario. Ho controllato il registro delle chiamate del suo cellulare e ho visto che il numero di David compariva spesso. Il che indicava una comunicazione continua tra loro. A quanto pare, questo accadeva da tempo. Non c'erano messaggi istantanei. Il che suggerisce che la loro comunicazione era per lo più verbale. Tuttavia, ho rimesso tutto nella sua borsa e ho controllato il nostro computer. Alla ricerca di messaggi, trovai una cartella di posta elettronica criptata. Ma sapevo abbastanza per aggirare la sua sicurezza. All'interno, scopri un numero considerevole di messaggi scambiati tra Laura e David, risalenti a quando lei aveva iniziato a partecipare a quegli incontri tardivi. Questi messaggi riflavano che si incontravano al Red Roof in vicino al raccordo interstatale. Alcuni scambi erano espliciti e mostravano che si erano impegnati in attività che lei non aveva mai fatto con me. La mia rabbia si intensificò. In un email, denigravano sia me che sua moglie, nonostante affermassero di amarci. Più leggevo e più mi arrabbiavo. Copiai tutte le loro email nella mia cartella per stamparle in seguito. E poi sali al piano di sopra in una delle camere degli ospiti, dove erano conservati i miei vestiti. Rimaneva la cabina armadio della camera, del letto principale per i suoi effetti personali. Presi la mia valigia e la borsa per gli indumenti e cominciai a fare i bagagli per quello che sembrava essere un viaggio di lavoro. Alle pukul 5.30 del mattino, mi stavo preparando per la partenza. Quando entrai nella nostra camera da letto, Laura, ancora intontita, si alzò a sedere. Perché ti sei svegliato così presto, Tim? E perché sei vestito? Mi chiese. Devo prendere un volo tesoro. Non ho avuto modo di dirtelo ieri sera. Ma devo partire verso le 7. Il lavoro mi ha chiamato e ha bisogno che faccia un sopralluogo veloce per alcuni progetti fuori dallo Stato. Farò colazione all'aeroporto. Quindi non preoccuparti, le spiegai. Lei mi guardò cercando di elaborare quello che stavo dicendo. Va bene tesoro. Come posso raggiungerti se ho bisogno? Sbadiglio.
Basta chemi sul cellulare. Arrivederci tesoro. Le DC. Dandole un rapido bacio sulla guancia. Prima di precipitarmi al piano di sotto. Con le mi valigie. All'improvviso senti un tonfo. E un rumore di passi affrettati. Lei apparve in cima alle scale. Chiamando. Chi. CNDC di mettere su famiglia? Avevamo programmato di parlarne. Questo fine settimana. Dovremo rimandare al mese prossimo tesoro. Ti chiamerò quando avrò raggiunto la mia prima destinazione. Risposi mentre aprivo la porta del gras. E salivo in macchina. Senti un forte singlioso alle mie spalle. Stavo già percorrendo la strada. Prima che potesse dire altro. Dopo essermi assicurato che il cellulare fosse spento. Mi diresi verso l'interstatale. 2 ore dopo. Arriva alla casa di riposo di mio padre. In riva a un lago in Campagna. Papa, un vedovo che vive da solo. Non mi aspettava. Iniziò subito a preparar la colazione. Davanti al suo forte caffè mattutino. Gugli comunicai la penosa notizia di Laura. Papa, che aveva sempre sperato in una figlia. E vedeva in Laura quel ruolo. Era profondamente ferito dal suo tradimento. E non riusciva a capire le sue azioni. Figlio, non ho parole. Io e tua madre avevamo un rapporto forte. E per quanto ne so, non si è mai allontanata. Dovrei gestire questa situazione con attenzione. E non prendere decisioni affrettate. Consiglio. Capisco, papà. Domani tornerò in città per consultare il mio avvocato. Tom Barrett. Ho bisogno di capire le mie opzioni legali. DC. Tome affidabile. Ci fidiamo di lui da anni. Mi rassicuro papà. Fea bene papà. Il tuo caffè è fantastico come sempre. E le tue omelette sono imbattibili. Mi complementai con lui. Beh, se mai finirai per cucinare per te stesso. Avrai la possibilità di perfezionare le tue abilità. Scherzo. Io risposi ridacchiando. Capito. Verso le 9 del mattino. Chiama il mio ufficio e parlai con il mio capo. Eravamo d'accordo che se Laura avesse chiamato per cercarmi, lui avrebbe semplicemente detto che ero in viaggio. È raggiungibile solo al cellulare. Diede anche istruzioni al addetto. Alla reception di fornire la stessa storia. A chiunque avesse chiamato. Chiesi anche una settimana di ferie. Che lui approvò senza esitazione. Quando controllai i miei messaggi. Vidi che Laura mi aveva chiamato 4 volte. Chiedendomi di richiamarla il prima possibile. Decisi di farla aspettare un po' di più. E aspettai fino a mezzogiorno circa per chiamarla al lavoro. Sembrava un po' stressata quando mi chiese dove fosse. Dove sei tesoro? È possibile che io prenda un aereo. E passi il fine settimana con te. Cese. Mi dispiace tesoro. Domani parto e non so quando avrò un posto. Dove star per un po'. Organizziamoci per il mese prossimo. Ora devo andare. I ragazzi mi stanno chiamando. Risposi. Dopo averle detto ti amo ho chiuso la telefonata.
Mi o padre che aveva ascoltato la conversazione. Scose semplicemente la testa incredulo. Il giorno seguente chiamai e fissai un appuntamento con Tom Barrett. Il mattino seguente torna in città per l'incontro. E un piacere vederti Tim. Allora cosa ti porta qui oggi? Mi chiese Tom. Tom mi amoglie mi ha tradito con un altro uomo. E ho bisogno di capire quali sono le mie opzioni legali. Ho spiegato. Passamo I successivi 30 minuti a discutere le migliori azioni da intraprendere. Tom suggerì che se volevo divorziare. La strada più semplice era quella di chiedere il divorzio. Sulla base di differenze inconciliabili. Per ottenere il divorzio sulla base dell'adulterio, avrei dovuto fornire delle prove che sarebbero state costose e impegnative. Non essendoci figli e considerando il lavoro ben retribuito di Laura, l'aspetto finanziario del divorzio si sarebbe probabilmente risolto in una semplice divisione dei beni al 50%. Mi sono informata sulla possibilità che fosse incinta dell'altro uomo. E ho appreso con sollievo che non sarei stata responsabile del mantenimento dei figli. El ho ringraziato per il suo consiglio. E gli ho promesso di aggiornarlo sulla mia decisione tra qualche giorno. Dopo l'incontro con Tom, andai alla biblioteca principale e girovagai finché non trovai la porta di un ufficio con l'etichetta capo bibliotecario. Presi una rivista e mi sedetti dove potevo osservare discretamente la porta. Aspettando. Dopo circa 30 minuti, usci un uomo che sembrava avere circa la mia età. Non aveva un'aria semplice e si mimetizzava facilmente. Tra la folla, mi chiesi perché Laura avrebbe messo a repentaglio il nostro matrimonio per una relazione con uno come lui. Dopo aver intravisto il rivale, me ne andai e mi diresi verso un vicino negozio di elettronica per acquistare un costoso dispositivo di registrazione ed attivazione vocale. Poi mi sono registrato al Red Roof Inn, dove Laura e il suo amante si erano incontrati. E ho preso una stanza per la notte, con un po' di tempo a disposizione. Tornai a casa per controllare il nostro computer. I messaggi di posta elettronica più recenti accennavano all'ansia di Laura per una possibile gravidanza derivante dal loro ultimo incontro. Dal momento che non eravamo stati intimi di recente, erano preoccupati che lui potesse essere coinvolto se dalla loro relazione fosse nato un bambino. Era soddisfacente vedere la loro preoccupazione. Copiai I messaggi per I miei archivi e me ne andai. Dopo che ne attornai nella mia stanza di motel, guardai la TV per un po' e poi la spensi per sdraiarmi sul letto. Persone I miei pensieri perché avesse fatto questo al nostro matrimonio. Per quanto ne sapevo, avevamo un rapporto cordiale. Stavamo progettando un futuro insieme, compresi I figli e la pensione.
Eppure le aveva buttato via tutto. Anche se la nostra intimità non era così ardente come nei primi anni. Era ancora soddisfacente. La sua reazione al mio viaggio di lavoro mi fece sospettare che potesse essere incinta del suo amante. La sua scelta di preferire lui come potenziale padre di suo figlio mi fece dubitare che provasse dei sentimenti genuini per lui o che ci fosse un lato più oscuro e complesso della sua personalità. Riflettendo sui nostri 5 anni insieme, ho provato un profondo senso di tristezza e rimpianto. Nonostante i momenti di felicità, il dolore della situazione attuale li oscurava tutti. Anche se non fosse rimasta incinta, mi resi conto che non potevo perdonarla. Il divorzio sembrava l'unica opzione. Anche se temevo di affrontarla. Verso le 20. Ho chiamato a casa con il cellulare e ho parlato con Laura. Sembrava che avesse pianto. Così le chiesi cosa c'era che non andava. Non sembri star bene tesoro. Sei malata? Ho chiesto. Otim, voglio solo che tu sia a casa. Rispose lei. Cercherò di concludere rapidamente. Tieni duro. Perché non parli con Rachel? Sono sicuro che ti tirerà su di morale. Suggeri? Sospettavo che Rachel potesse essere coinvolta nell'infidelità di Laura. Quindi non avevo nulla da perdere se ora passavano del tempo insieme. Ok tesoro. Torna a casa presto. Ti amo. Disse. Lo farò tesoro. Ciao. Dissi. Sperando che si accorgesse che non avevo ricambiato il suo ti amo prima di riattacciare. Quella sera verso le 23. Mi recai all'ufficio del motel e incontrai un giovane che lavorava da solo. Sono stata sollevata del fatto che fosse lui in servizio, perché un'impiegata donna avrebbe potuto essere meno disposta ad aiutarmi. Dopo una conversazione informale, ho affrontato l'argomento e gli ho offerto $100 per la sua assistenza, riconoscendo la probabile modesta retribuzione dell'impiegato del motel. Sperai che l'offerta di $100 lo avrebbe incentivato a fornirmi un registro delle volte in cui Laura e David si erano incontrati al motel. Gli indicai il nome Danubile di Laura e la data presunta di inizio dei loro incontri, ipotizzando che potessero usare la sua carta di credito con il nome Danubile per evitare di essere scoperti. Mi assicuro che ci avrebbe lavorato durante la notte e che l'elenco sarebbe stato pronto per domattina. Andai a letto con la sensazione di essere giù e il sonno arrivò inquieto. Arrivai in ufficio presto e il mio collega aveva già preparato l'elenco che avevo richiesto. Confermo i miei sospetti avevano fatto
Rapporto dopo le riunioni. In biblioteca. Quando Gili mostrari. Una foto di Laura. La Riconov. Da quando si era registrata. Con la sua carta di credito. Ed detto che di solito. Occupavano la stanza per circa. Un ora prima di andarsene. In auto separate. Uno schema che hannotato. Essere comune tra i coniugi. Infedeli. Dopo la colazione. Tornai a casa di mio padre. Il resto della settimana. Lo passai a pescar. E giovedì chiamai Tom Barrett. Perchiedere l'avvio della procedura di divorzio. Mi assicuro che I documenti sarebbero stati pronti in pochi giorni. Ogni sera continuai a chiamare a casa, fingendo di essere una città diversa, dando aura l'impressione di essere lontano. Lei sembrava sempre più sconfortata. Ogni telefonata, suscitando in me un senso di pietà. Tuttavia, rimasi risoluto, spinto da un desiderio di vendetta e tinto di amarezza. Sono tornato a casa venerdì pomeriggio, mentre Laura era ancora al lavoro. In base alle loro recenti email, sembrava che la relazione si stesse esaurendo. Partì a causa della loro preoccupazione per una potenziale gravidanza. Decisi che il registratore non mi sarebbe più servito. Quindi potevo restituirlo e riavere I miei soldi. Avevo ampie prove della sua infedeltà. Iniziai a stampare due copie dei loro scambi di email, una delle quali intendevo mostrare alla moglie di David. La decisione successiva era se affrontare Laura immediatamente o aspettare che confermasse di essere incinta. Quando Laura tornò dal lavoro, mi abbracciò forte, con le lacrime che le scendevano sul viso. Oh Tim, mi sei mangiato così tanto. Disse, mi odio, tesoro. Cos'è successo? Il lavandino è di nuovo intasato. Risposi scherzando. No. Ho capito quanto ti amo. E quanto mi mangi. Quando te ne sei andato. Dopo aver mangiato. Voglio portarti il letto. E fare quello che stiamo progettando da tanto tempo. Disse. Se questo che fu. Forse dovrei andare. Mi ene più spesso. Ho commentato. Non. Voglio che tu mi lasci. Di nuovo. Insistette lei. Va bene, tesoro. Ceniamo insieme. E poi andiamo in camera da letto. Disse. Sembrava uno scherzo. Trudle. Andiamo al ristorante più vicino. Mangiamo un pasto veloce. E torniamo a casa. Quando salimmo in camera da letto, lei si mise praticamente a correre. Quando la raggiunsi, era sdraiata sul letto, sbrigati
chiaro. Sono gia completamente pronta. Dice. Pensai tra mi e mi. Sono sicuro che sei pronta. Mentre ripiegavo con calma i suoi vestiti, guardandola. Mi resi conto che mi sarebbe manciata. Ma non avrei permesso a nessun altro di averla. Era sempre stata esclusivamente mia. Espravo che lo sarebbe rimasta. Ma purtroppo non era più così. Sapevo che il tempo per scadere, che presto non mi sarebbe più appartenuta legalmente. Quasi con riverenza mi chinai e la baciai leggermente sulle labbra. Voulei apprendere l'iniziativa e ciò che seguì fu descritto in dettaglio nelle sue email con David. Sembrava desiderosa di placarmi. Decise di fermarla e di fare qualcosa di potenzialmente crudele. Interrompere tutto. Apocci secondi dalla fine. Sapevo che non era la mossa più originale. Ma mi sembrava adatta. O che lo sei bravissima. Nessuno può essere paragonato a te. Disse mentre iniziavo. I suoi complimenti non mi fecero piacere. Il fatto che mi avesse tradito permessi e che io fosse all'oscuro di tutto mi pesava molto. Anche se era incinta, non sembrava avere più importanza. Era finita. E avrei potuto dirgli. Allo in quel momento mi sedetti sul bordo del letto e la interruppi. Ultimo momento. Ehi, cosa stai facendo? Che cosa è successo? Gridò. Laura, dobbiamo parlare. Il motivo per cui mi sono fermato è che non riesco a smettere di immaginarti con David. Disse. Il suo volto impallidì per l'orrore mentre prendeva un respiro affannoso. È finita Laura. Chiederò il divorzio. Saltò in piedi e corsa in bagno, vomitando. Ho sentito ogni suono mentre il suo mondo sembrava crollare. Alla fine si fermò e cominciarono a scendere le lacrime. La lasciai e andai in un altro bagno, in fondo al corridoglio, per fare una doccia. Poi andai nella stanza degli ospiti per vestirmi. Al piano di sotto mi versai da bre e aspettai che lei mi raggiungesse. Sapevo che Laura avrebbe probabilmente cercato di salvar ciò che restava del nostro matrimonio in frantumi. Forse anche di convincermi a riconsiderare il divorzio. Ma io ero deciso. Era finita. Mi sedetti da solo nella stanza poco illuminata con la luce soffusa della cucina che proiettava lunghe ombre e sorsegia il mio drink, contemplando la direzione che aveva
presso la mia vita. Nonostante la mia giovinezza, il potenziale per una famiglia futura e una carriera promettente persisteva un profondo senso di sconforto. Il suono dei suoi singhiozzi era cessato, sostituito da un silenzio agghiacciante. Segno che stava scivolando nella negazione. Alla fine sentì i suoi passi sul skill ed entrò nel soggiorno vestita con una ciabattaio con gli occhi arrosati dal pianto. Accesi la luce e le parlai direttamente. Sei pronto a parlarne ora? Sei pronto a spiegar perché hai fatto quello che hai fatto? Jesse, con un tono freddo. Sì, rispose abbassavo. Honestamente, non ho una risposta chiara. La prima volta che abbiamo superato quel limite, mi ero ripromesso che sarebbe stato un errore e unico. Abbiamo iniziato a vederci per un drink dopo i nostri eventi sociali e sai come divento dopo qualche bicchiere. Sembrava così seducente e sofisticato e ogni volta diventava più facile. Le storie di Rachel sul tradimento del suo ex hanno acceso la mia curiosità. Avrei dovuto capire che prima poi sarebbe successo, visto che era divorziata da molto tempo e io, come un ingenuo, continuavo a cadere nella stessa trappola. Perché hai tradito? Innanzitutto, ho insistito. C'era qualcosa di poco caro nelle nostre conversazioni sulla lealtà, la fiducia e il rispetto. Prima di sposarci, non hai capito la parte delle nostre promesse di matrimonio. Intuicidais di rinunciare a tutti gli altri. Se qualcosa non era chiaro o se non eri d'accordo, perché non l'hai detto? Ho investito 5 anni della mia vita in questo matrimonio e ora devo trovare un nuovo partner. Spero di trovare qualcuno che dia valore alla fedeltà coniugale. Oh, Kim, non possiamo risolvere la questione? Mi supplicio. Io ti amo. Non voglio che tu mi lasci. Voglio che abbiamo dei figli insieme. Ti prego. Siamo chiari. Dissi con fermezza. Hai perso il diritto di rivolgerti a me con affetto. Questo privilegio è decaduto nel momento in cui sei stata a letto con lui. Hai capito? Il suo rifiuto di assumersi
le propria responsabilità. Mi rendeva sempre più frustrato. Nonostante l'imminente divorzio, lei continuava a negare. Ma io mi sforzavo di mantenere la calma e la morale per quanto riguarda la possibilità di una gravidanza. Quando pensa di sapere se porta in grembo suo figlio, il suo volto impallidì e mi guardò schiocciata. Oh mio Dio! Rantolò. Sì, sono al corrente della situazione. Dissi, ti cederai. Perché ho vinto quel viaggio di lavoro. Era per infliggere un po' di dolore. E per questo che sto cercando di ottenere il divorzio. Hai deliberatamente cercato di concepire un figlio con il tuo amante, sperando che io lo crescessi inconsapevolmente come mio. Questo non succederà. Quello che hai fatto è uno degli atti più infidi che un coniuge possa commettere. Dimostra una totale mancanza di rispetto nei miei confronti. Non potrò mai perdonarti per questo. In nessun caso, anche se non l'avessi fatto ripetutamente, avrei potuto considerare il perdono se si fosse trattato di una sola volta. Ma la tua dipendenza dall'infedeltà ha distrutto la mia fiducia in te. Nessuna terapia potrebbe mai ricostruirla. Hai qualcosa da dire in tua difesa? Nomor disle con le lacrime che le scendevano sul viso. Mi dispiace tanto. Allora deciso. Dissi, ho avviato la procedura di divorzio con Tom Barrett. I documenti dovrebbero essere pronti per l'und. Divideremo i nostri beni equamente 50-50 e non ci saranno alimenti. Anche se sei incinta, non sarò responsabile del mantenimento del bambino. Non sarà mio figlio. E d'accordo. Mi sembra giusto. Ha detto piangendo. Dovrò consultar un avvocato prima di accettare. Ma mi sembra giusto. Molto bene. Dissi. Tar nella stanza degli ospiti. Finché la nostra separazione non sarà ufficiale. Nel frattempo cercherò un appartamento per stare qui e intrattenere i tuoi amanti. Quando me ne andrò, è chiaro che tratta e David è finita. È un peccato che non l'abbiate fatto prima. Odio, hai visto le nostre email? Ci sei inorridita. Sì, dissi.
Ho Copiato, Quei Messaggi, e domani li porterò alla moglie di David, insieme ai dettagli dei vostri incontri al Red Roof Inn. Credo che avrà da ridere su David quando vedrà le prove. Secondo i registri del motel, enam siete incontrati 13 volte e avete usato una carta di credito con il vostro nome Danubile che dovete aver conservato. Per questo scopo, mi chiedo quante altre persone ci siano state prima di David. La moglie di David ha il diritto di sapere che potrebbe dover pagar gli alimenti se lei è incinta. Questa sarà la sua decisione. Potrei comunque considerare di intentare una causa per alienazione di affetto contro di lui. Ti prego, non farlo. Imploro. Finalmente aveva iniziato ad accettare la realtà della situazione. Le lacrime erano cessate e cominciava a pensare razionalmente. Vedremo. Dissi. C'è qualcos'altro? Sì. Risposi. Domani andrò a casa dei tuoi genitori e spiegherò tutto loro e a tuo fratello. Non voglio che tu faccia girare una storia che scarichi la colpa su di me. Dissi con fermezza. Meritano di sapere la verità sulla loro figlia. E se incinta, farò in modo che i suoi colleghi e i nostri amici sappiano cosa mi ha fatto. Oh, Dio! Laura sussultò, scoppiando nuovamente in lacrime. Mi alzai con un misto di dolore e determinazione e mi diresi al piano di sopra per andare a letto. La mattina dopo uscì di casa presto, prima che Laura fosse sveglia, portando con me le copie delle email e i registri del motel. Aveva passato la maggior parte della notte a piangere e doveva essere esausta. Mi sono fermata a fare colazione. Dai ho dato che probabilmente avrei mangiato fuori più spesso. Ho pensato che tanto valeva abituarsi. Sorsegiando il caffè e guardando l'orologio. Aspettai le 7:30 prima di andare a casa dei genitori di Laura, sapendo che erano mattinieri. Speravo che il mio arrivo li avrebbe disturbati. Quando bussai alla porta della cucina, enam di che stavano gia facendo colazione. Il padre di Laura mi riconobbe e mi fece cenno di entrar. Quando entrai, la madre di Laura mi versò una tazza di caffè e mi indicò una sedia vuota sul tavolo. Kim, cosa ci fai qui? Così presto. Vuoi fare colazione? Le chiese.
No, grazie. Risposi. Hogia mangiato. Da IHOP. Ho una notizia. Difficile da condividere. E volevo dirte. La di persona. Notizia difficili? Chiese la madre di Laura. Con una voce. Che sapeva di preoccupazione. Sto divorziando. Da Laura. Risposo dici. Con voce ferma. Ma decisa. El impatopu. Immediato. La madre di Laura. Avec cadere. La caravia del caffè. Mandandola. In frantumi sul pavimento. Di fils RS. Tipo. Di versio. Esclampocios balordita. Chi. Dici sul serio. Chiese il padre di Laura. Il cui foto. Era una maschera di incredulità. Avevamo intenzione. Del suo amante. In quel momento Simon, il fratello minore di Laura, entrò in cucina, spaventato. Dal rumore, colse la coda della mia rivelazione. Oh, accidenti, disse Simon, unendosi ai suoi genitori nel visarmi come se avessi annunciato la fine del mondo. Da tutte le parti si levarono. Domande. Siete sicuri? Non può essere vero? Dove si trova? Non riuscite a risolvere la questione. C'è l'altro uomo. Sì, ne sono certo, risposi. Ole email e le registrazioni del motel cielo. Confermano e lei ha confessato. Per quanto ne so, a casa, ameno che non sia andata dalla sua amica Rachel. Non vedo alcun modo per risolvere la questione. Credo che abbia cercato di concepire un figlio con lui e abbia pianificato di farlo passare per mio. È imperdonabile. L'altro uomo è David Clark, il capo bibliotecario, è sposato e ha dei figli. La madre di Laura. Entrò in azione e si precipitò al telefono. Devo chiamarla subito, disse. Non posso credere che mia figlia possa comportarsi in questo modo. Spero che lo faccia, disse. Avrà bisogno sia di sostegno che diri in provero, perché non credo che capisca la gravità delle sue azioni. Non ha distrutto solo il nostro matrimonio, ma probabilmente anche il suo. Mentre mi alzavo per andarmene, il padre di Laura mi prese la mano, con le lacrime agli occhi. Mi dispiace tanto, disse, con la voce strozzata dall'emozione. Mi era sempre piaciuta la sua famiglia e mi adorava a essere l'autore di una notizia così devastante. Lasciai la loro casa sentendo il peso dello strazio che avevo causato. Poi andai a casa di David Clark per cegia. I davanti al loro modesto bungalow e mi avvicinai alla porta di ingresso, stringendo il pacchetto di prove. David rispose con il volto rigato dalle lacrime. Posso aiutarla? Chiese con la voce tremante. Devo parlare con sua moglie e darle qualcosa. Addisi. Se non è disponibile, temo di dover insistere per consegnare questa cosa direttamente. Oh, mi dispiace, ma mia moglie non è qui, disse David con il volto indurito. Lo diami e mi assicurerò che lo riceva. Signor Clark, dissi con fermezza. So che Laura. Probabilmente l'hai informata della mia visita.
non pu impedirmi di parlar con sua moglie. O di fornirle queste informazioni. Le suggerisco di lasciarla venire alla porta, o intraprendero un'azione legale per alienazione di affetto. Dopo un attimo di esitazione, David chiamò. Linda, c'è qualcuno che vuole vederti. Voltandosi verso di me e aggiunse, sei una canaglia. No, signor Clark, disse. Lei il colpevole di aver avuto una relazione con mia moglie e di aver cercato di metterla incinta. Lei ha rovinato il mio matrimonio e io intendo far lo stesso con il suo. David sospirò e si fece da parte mentre la moglie si avvicinava. Sì, posso aiutarla? Chiese lei, confusa dall'angoscia della stanza. Signor Clark, disse, ha una notizia spiacevole. Suo marito ha avuto una relazione con mia moglie negli ultimi mesi e io sto per divorziare. Hole prove, comprese le email e un elenco dei loro incontri al motel. Il suo volto di Venecinere o mentre assorbiva l'informazione. Oh mio Dio, sei sicuro? Sì, risposi, può chiedere a suo marito. È proprio dietro di te. Si voltò verso David, che ora stava piangendo. Apertamente. Mi dispiace, Linda. Mi dispiace tanto, disse lui, con la voce rotta. La signor Clark mi guardò, con gli occhi spalancati dallo shock. Dispiace anche a me, signor Clark. Dissi, con la voce piena di rammarico. Mi dispiace per lei e per i suoi figli. Dovrebbe sapere che mia moglie potrebbe essere incinta del figlio di suo marito, ma non lo sapremo con certezza finché non sarà confermato. Le consegna il pacchetto e le disse che era libera di farnecchio. Che voleva prima di andarsene. Vederla così stordita e addolorata mi ha quasi spezzato il cuore. Avrei voluto che ci fosse un modo per proteggerla da un simile dolore. Fatto questo, tornai a casa. Laura era ancora assente, ma non mi interessava più sapere dove si trovasse. Dove prima sentivo un vuoto profondo senza di lei, ora provavo una fredda indifferenza. Mi misi gli abiti da lavoro e iniziai a tagliare l'erba. Laura, nonostante le obiezioni della sua famiglia, decide di interrompere la gravidanza, il che portò a un significativo allontanamento. Da loro, il divorzio si è concluso come previsto, lasciandomi single e alla ricerca di un nuovo partner. Essendo stata tradita da una persona di cui mi fidavo secamente, sono ora alle prese con la scelta di un nuovo partner. Ho iniziato la terapia e sto esplorando l'etica psicologica, non so se mi aiuterà, ma resto fiducioso. Ho avuto un'altra opportunità di punizione. 2 anni dopo il nostro divorzio, ho saputo del fidanzamento di Laura e dopo aver condiviso le mie esperienze con il suo fidanzato, lui si è ritirato dal fidanzamento. È stata una piccola vittoria e ho dei conoscenti comuni che mi avviseranno se lei tenterà un altro fidanzamento. Sebbene David, Clark e Laura siano ancora sposati, ho sentito che lei lo tiene sotto stretto controllo. Suppongo che i figli possano spesso superare il desiderio di sciogliere una famiglia. Sono sollevato di aver saputo la verità su Laura prima di creare la nostra famiglia.